Dieci anni fa ci lasciava Francesco Salerno, il sindaco della gente, il sindaco di Barretta, che trasformò la città come pochi suoi predecessori. Impossibile non rimpiangerlo se si guarda alle opere realizzate nel corso dei suoi mandati. Salerno, prima ancora che in politica, era stato impegnato nel sindacato. La NAO, sotto la sua guida da marginale, diventò il principale sindacato medico della regione. Fare il medico è stata infatti la sua vera ragione di vita, la sua passione, con una carriera prestigiosa e se oggi il polo radiologico del Di Miccoli e di tutta la ASLBT all'avanguardia lo si deve al lavoro e alle battaglie che Salerno condusse per la crescita della nostra sanità. Rifiutò importanti incarichi per dedicarsi alla professione, solo quando ebbe la certezza di avere tempo anche per la politica, accettò di impegnarsi diventando prima consigliere comunale e poi sindaco della città. La rigenerazione del centro storico è forse l'impresa più importante della sua amministrazione, ma potremmo parlare del rilancio della disfida di Barletti, il piano spiagge che ha rivitalizzato la litorania di Ponente, il rifacimento di strade e marciapiedi di quasi tutta la città, di piazze, dei giardini del castello, della pinacoteca Denittis, del polo museale, ma elencare tutto sarebbe lunghissimo e comunque dimenticheremmo qualcosa. Con una battuta potremmo dire che per ravvivare la memoria dei Barlettani si dovrebbe istituire un giro turistico delle sue opere pubbliche. Naturalmente la politica lo boicottò in ogni modo a cominciare dal suo partito e quando nel 2009 si candidò alla presidenza della neonata provincia, il segretario provinciale del Partito Democratico, Ruggero Menea, suo avversario di sempre, gli preferì Pina Marmo. Salerno si candidò con delle civiche, ma i sia pur pochi voti sottrattagli dalla Marmo consentì al centro-destra e a Francesco Ventola di vincere, sia pur di pochissimo. Anche alle politiche fu tradito da chi gli preferì la Mastro Mauro, ma ormai poco importa. Noi lo ricordiamo e verrà ricordato per sempre come Ciccio il Colosso, e soprattutto come il sindaco della gente.